Non era ancor di là nessuno arrivato, quando noi ci mettemmo per un bosco che da ne un sentiero era segnato. Non fronda verde, ma di color fosco. Non rami schietti, ma nodosi e involti. Non pomi veran, ma stechi con tosco. Non anzi aspri sterpi né sì folti quelle fiere selvagge che nodio hanno tra ceci né corneti e loghi colti. Quivi le brutte arpie l'orni di fanno, che cacciar delle strofa dei troiani con tristo annunzio di futuro danno. Ali hanno late, e colli e visi umani, pie con artigli e penuto il gran ventre, fanno lamenti in sugli alberi strani. E il buon maestro, prima che più entre, sappi che sei nel secondo girone, mi cominciò a dire, e sarai mentre che tu verrai nell'orribile sabbione. Però riguarda ben, si vedrai cose che torni in fede al mio sermone. Io sentia d'ogni parte trarre guai, e non vedea persona che facesse, che tutto smarrito m'arrestai. Credi io che credette, che io credesse, che tante voci uscisser tra quei bronchi da gente che per noi si nascondesse. Però, disse il maestro, se tu tronchi occhio e fraschetta ad una ste piante, li pensier che hai si faranno tutti monchi. Allor porsi la mano un poco avante e colsi un ramicello d'un gran pruno e il tronco suo gridò. Perché mi schiante? Che fatto fu poi di sangue bruno, ricominciò a dir. Perché mi scerpi? Non hai spirito di pietà d'alcuno. Uomini fummo e or siamo fatti sterpi. Ben dovrebbe essere la tua man più pia se state fossimo anime di serpi. Come d'un stizzo verde carso sia, da l'un de capi che dall'altro geme e cigola per vento che va via, si della scheggia rotto usciva insieme parole e sangue, ond'io lasciai la cima cadere e stetti come l'uomo che teme. Instancia, tal vez.